Bella, unica nel suo genere. Romantica come non mai. Romantica come non mai. È un'emozione che va dritta al cuore. È Bella. Bella Radio. Buonasera a tutti e benvenuti, eccoci qua come promesso questa domenica sera noi la passiamo insieme. Sono le 20:08, presenti per dare il via ad una puntata speciale per la prima volta qui in diretta su Bella Radio, un appuntamento nuovo che proseguirà nel tempo. Vi dirò tutto dopo, intanto vado subito a presentare quelli che sono gli ospiti di questa sera, iniziando con il salutare il nostro grande maestro Tuccio Calogero, che è sempre un piacere maestro quando lei è qui con noi. Assolutamente straordinario. Io mi vado ad accomodare in modo tale che vi faccio vedere oggi questo salotto pienissimo, anzi stracolmo, iniziando a presentare tanti artisti che già conoscete perché già sono stati presenti da tanto tempo qui all'interno dei nostri studi. Quindi abbiamo subito Fabio La Ferrera, buonasera, bentornato. Buonasera Fabiuccio. Buonasera. Come stai? Tutto bene, grazie a Dio. Tu? Bene, felice perché oggi sarà una puntata piena dove racconteremo di tutto e di più perché ci sono tante novità. Wow. E poi diamo il ben ritrovata alla nostra Jessica Biffi. Buonasera a tutti. Buonasera Ciao, tesoro. Mary. Bello, Felice. Bello, io sono felice, finalmente. Anch'io, tanto felice di essere qui con voi. Noi anche perché l'altra volta siamo stati un pochino insieme, abbiamo passato mezz'oretta, sì. L'ultima volta che ci siamo ritrovate avevamo detto che ci sarebbero state tante novità e finalmente oggi siamo insieme anche per raccontare quello che succederà. Esatto. Quindi bentornata Jessica, grazie, davvero con tutto il cuore. Grazie. Aspetta, lui lo tengo per dopo perché lui è il nostro, diciamo, centro, capito? Il centro lo facciamo parlare dopo. Diamo il ben arrivato ad una new entry in famiglia perché ancora non ve l'abbiamo presentato, ma a breve ci sarà un nuovo brano proprio tutto suo. Questa sera ve lo presentiamo e ve lo facciamo conoscere. Stiamo parlando di Peppe Lau. Buonasera Peppe. Ben arrivato anche a te in famiglia. A breve nuova uscita, dopo andremo un po' a indagare, a scoprire quello che succede. E poi Luciano Bottaro, buonasera Luciano. Buonasera Mary, buonasera a tutti a casa. Devo permettermi in primis a fare un saluto al tuo papà. Gli mando un bacione grande che sicuramente ci sta guardando, quindi un bacio grande. Tu come stai? E qua siamo, Mary, un po' stanchetti, però questa sera siamo qui. Certo. Con il grande Salvatore. Lui me lo sono conservato per ultimo, il nostro Salvo Gianni, che può prendere il microfono. Il nostro Salvo Gianni, nonché il nostro centro. Perché l'ho voluto conservare alla fine? Perché diciamo che è colui che ci ha presi tutti sotto braccia e ci sta, anzi sotto le sue ali, e si sta assolutamente prendendo cura di noi. Ve lo presento anche questa sera, anche se chi ultimamente ha seguito i programmi pomeridiani ve l'abbiamo già presentato, però oggi in veste ufficiale di manager del nostro manager perché tutta la sua squadra è qui. Quindi buonasera Salvo Gianni. Buonasera a te e buonasera a tutti. Come stai? Io sempre bene. Lo so, lui sorride sempre sorridente, sempre positivo e soprattutto un vulcano di idee e di iniziative. E questa sera ve ne racconteremo qualcuna. La squadra di Salvo è tutta qui per intero. Ci sono tante cose in preparazione e dobbiamo dire grazie proprio a Salvo per tutto quello che sta succedendo e per tutto quello che sta creando. Grazie anche agli creando. artisti che si sono, hanno fiducia in me. Perché se hanno fiducia in te è perché sei una grande persona, ecco. E questa sera proprio lui ha voluto organizzare questa puntata, questo appuntamento con tutti noi, proprio per andare a raccontare un po' quello che potrà essere l'insieme della sua squadra, che appunto è tutta qui, siamo tutti qui presenti. Allora, detto questo, io direi che stasera si canta, si chiacchiera, non mancherà niente. Quindi a chi facciamo inaugurare la serata? A chi facciamo tagliare il nastro rosso di questa prima puntata? Con chi inizia a chiacchierare? Alla nostra Jessie. Alla nostra Jessie. Quindi diamo un microfono a Jessie, anche perché con Jessie ci siamo un po' persi di vista. Vuoi prima cantare o prima ci facciamo una piccola chiacchierata? Come preferisci. Siediti, va. Dammi sì, bamberi miei denti. Rompiamo il ghiaccio, sì, perché con Jessie ci siamo un pochino persi di vista. Tutti ovviamente conoscono Jessica Biffi. Quanti anni sono passati adesso da quando tempo canti, Jessie?
Parecchio, non riesco nemmeno a fare un calcolo Sono veramente 10 anni. tanti. All'incirca sì, Anche perché oltre, forse. io dico di sì, perché eravamo piccoline. Sì. Poi ovviamente c'è stato un periodo un po' brusco della vita e adesso invece questa sera possiamo dire che siamo ritornati. Siamo ritornati e io ci tenevo a dire anche grazie a Salvatore che mi ha spronato tantissimo perché non mi sentivo ancora pronta per tornare, ma non per una questione canora, ma perché, come molti sanno, sono di nuovo diventata mamma per la seconda e per la terza volta. È tutto molto bello, però la musica la cosa più bella ovviamente per una donna e per un uomo è quella di diventare papà e mamma, però la musica è sempre stata parte tua, perché anche se c'è stato questo, c'è sempre stata quella voglia di cantare. Sempre. Quindi diciamo che Salvo un pochino a parte Fabio, perché Fabio lo sappiamo, tuo marito è sempre stato pure lui lì ad avere quella voglia, Sì, e infatti possiamo già svelare che ci sarà in uscita a breve un loro duetto Che parlerà di qualcosa di particolare che scopriranno. Sì, è inerente a una parentesi buia, bruttina della mia vita, per non dire bruttona. Ok. Però va bene così. Io oggi ringrazio, tra virgolette, la malattia, in primis perché ho scoperto una fede di quella vera. Gesù è con me in ogni momento della mia vita e lo voglio urlare al mondo intero. E lo facciamo anche tramite il microfono. E poi perché comunque sia cambi totalmente, vedi la vita diversamente. Forse si sorride anche per le banalità, cosa che non facciamo nella quotidianità. Esatto, invece. sì, Quando assolutamente. invece dovremmo renderci conto che un sorriso è la cosa che veramente gratifica, anche la piccolezza di vedere un fiore colorato, Sì. dove magari invece in realtà non ce ne rendiamo conto. Così. Ed è una cosa molto bella, perché quando si parla di questo io do sempre tanto spazio per far capire a chi magari non si rende conto di quanto la vita invece sia importante e speciale. Chi meglio vero. di te in questo contesto non potrebbe spiegarlo. Sì. È una cosa Oltretutto, molto bella. ho ricevuto un miracolo dopo un altro miracolo, perché mi restavano pochi mesi di vita. Grazie a Dio ho vinto, ce l'ho fatta. Non potevo avere più figli per i medici, ma ho avuto Benedetta poco dopo la guarigione e subito dopo Nicolò Yeshua, quindi È meraviglioso. stata una vittoria più di così non ci poteva essere. Sì. Dire tutto questo è bellissimo. Quando si ha la fede, secondo me si ha tutto, è vero. È vero, è proprio così. La scienza non spiega tante cose che invece la fede dà. Sì. Bello, mi piace come inizio. Torniamo a cantare, che ne dici? Assolutamente Davanti sì. alle telecamere, su un microfono su Bella TV. Con quale brano vuoi aprire questa, diciamo, Iniziamo con questo un classico ritorno? insieme al maestro Calogero. Questa cosa mi emoziona tantissimo perché cantavo sempre con lui e quindi Dici Dancella Vuie, un classico. La nostra Jessica Biffi. Grazie. Dici Dancella sta compagna vostra che oggi perduto suoni a fantasia, che pensa sempre che tutta vita mia in ciò volesse dicere ma non ci saccio dire. Scorre
m'è caduta. Dici-mi un poco a che pensate. Questo occhio dolce voglio solo mi guardare. Levammoci sta maschera, dicimmi la verità. Spettacolo, Jessie. Grazie. Come ti senti? Emozionatissima. È bellissimo. Io ho portato il telefono qui perché mentre cantavi ho letto un po' i commentini che sono arrivati su TikTok. Ci sono tantissime persone che ti fanno i complimenti, ma davvero tanti messaggi. Chi è questa ragazza con questa voce pazzesca? Una stupenda donna, una voce assolutamente incredibile, amore mio. Grazie. Vi chiedo scusa. Ma che scusa? Non si possono Allora, tante persone stanno entrando adesso nel campo della musica napoletana e magari non conoscono tanti artisti bravissimi. Jessica è una cantante e la possiamo definire davvero una cantante da molto tempo. Abbiamo spiegato già all'inizio che purtroppo è stata vittima di una malattia che ha vinto, di un brutto male che ha superato. Da grande donna qual è, una grandissima guerriera la nostra Jessie, e finalmente grazie a Salvo Gianni, a suo marito, è ritornata a cantare. Adesso non la facciamo più allontanare perché abbiamo bisogno delle vere voci. Ogni tanto faccio un passo indietro, mi chiama Salvatore, che sta facendo? Non esiste, anche perché ormai qua ci siamo tutti noi che vuoi o non vuoi adesso, come si suol dire in modo carino, la prendiamo a pedate. Grazie, appena si ferma di nuovo, quindi adesso non esiste. Sì, siedi. Continuiamo a fare questo qualche salutino, perché appunto non prenderemo chiamate, ragazzi, perché siamo tanti artisti e quindi il tempo vola. Però chi vuole fare un saluto, chi vuole fare un complimento, qualsiasi cosa, scriveteci su TikTok. E infatti ci sono i soldi spicci lire che proprio loro ti hanno riempita di complimenti. Grazie. E li salutiamo. Poi Peppuzzo, buonasera. Chiara, ancora abbiamo, aspettate, Noemi, buonasera. Angelo Favara, Lino Villa, buonasera a tutti. Pietro che ci ascolta da Trapani, un saluto da Trapani. Lei canta dal vivo, non è in playback? No, ragazzi, ha cantato dal vivo. C'è anche il maestro Calogero che sta suonando. Carmelo Bua che ci dà la buona serata. Antonio, il mio Cri, buonasera. Salvo, e poi ancora abbiamo Massimo D'Urso, una buona serata. Salvo, buonasera anche a te. Un saluto a Fabio e Luciano e a tutti gli artisti da parte di Mascia. Sabrina Biffi, buonasera. Cri, un bacione grande, e tutti gli altri ospiti, tutte le altre persone che stanno commentando. Tra un pochino continueremo a leggere.
leggervi. Allora, a chi passiamo il testimone? A Fabio? A Luciano? Facciamo Luciano? Il nostro Luciano, un altro Luciano Buonasera, è sempre ciao stato Mary. presente. Ciao Luciano, come stai? Abbiamo detto Ciao. prima, ciao. Beh, ne hai trovata acqua per far strada per venire? Sì, sono stato a Favara e poi sono tornato subito qui nelle zone di Catania. Proprio per la nostra puntata, alla quale non potevi mancare. No. Ok, allora con Luciano abbiamo fatto tante chiacchierate anche ultimamente. Sappiamo che anche tu ti muovi parecchio, si continua ad andare avanti, tanti eventi, tante serate. Ci muoviamo, facciamo cosa di nuovo, di bello. E quello è E l'importante. poi quando ci chiama l'amico Salvatore non possiamo dire di no. Assolutamente. Ci sono novità? Allora, Abbiamo il microfono. Vai. ho fatto, c'è l'ultimo singolo Sì. che è stato Facciamo cambio microfono che sta avendo qualche piccolo qui qua. È Dicevi? stato scritto dall'artista Fabiola Ferrera, che ringrazio, e poi ora ci saranno tantissime belle cose Tante e novità. pian piano andiamo avanti. E questo è il brano che presenterai adesso? Sì, Quello lo che stesso pensiero, Centro del palco. scritto da Fabio La Ferrera. Ascoltiamo il nostro Luciano Bottaro. Ci nascondemmo, non ci potemmo favore. Io non resisto a sta lontana essenza di te. Tu mi cammini in da capo, pensa a te tutte le ore. Io ti accarezzo solamente un'ora e poi ci salutiamo. Tu torni in te braccia sue e sto pensiero m'accira, non mi fa trovare pace. Lontano da mondo che è te. Ci vedremo solo per far amore a due gambe e poi morire insieme con te. Mentre all'occhio ci forte che so pazzi te. Tu sei come l'aria per me. Sono ossigeno che questi momenti a tua faccia una guerra che pensiero mio. Questo sentimento che portano sempre a sbagliare insieme a te. Se sto in casa, cresce il desiderio di te. Perché sto male, se tu non stai vicino a me. Ci apparteniamo in tuo cuore, siamo una cosa sola. Mi sto accorto quando provo a te chiamare. Tu su una notte, per me tu sei necessità. E io non mi voglio scegliere. Lontano da mondo che è te. Ci vedremo solo per far amore a due gambe e poi morire insieme con te. Mentre all'occhio ci forte che so pazzi te. Tu sei come l'aria per me. Sono ossigeno che questi momenti a tua faccia una guerra che pensiero mio. Questo sentimento che portano sempre a sbagliare insieme a te. Tu sei come l'aria per me. Sono ossigeno che questi momenti a tua faccia una guerra che è il pensiero mio. Questo sentimento che portano sempre a sbagliare insieme a te. A sbagliare insieme a te. Lo stesso pensiero. Luciano Bottaro. Grazie. Bravo Grazie, Luciano. Mary, grazie. Sono arrivati anche tanti complimenti, tanti salutini che insomma andarli a riprendere tutti. Salutiamo Viva la musica neomelodica da parte di Max, hanno ragione. Salve Ilardo, buonasera anche a voi. Dobbiamo fare una dedica da parte di Sabrina per il marito che si chiama
Marco Pillitteri, bravissimo Luciano da parte di Mascia. Ma dove li troviamo questi bravissimi cantanti neomelodici? Esatto, dove li troviamo? Qui da noi, raga. Salutiamo Divina, Orazio che dice dai un bacione a Jessica, io sarò sempre con lei, ed è una cosa molto bella vedere tutti coloro che stanno mandando davvero tanti messaggi. Ragazzi, vi ringraziamo a tutti. Fabio, allora, eccoci. Fabio autore, lo possiamo anche dire, già ti sei alzato, non vuoi parlare? No. Vuole tagliare di lui, vuole rompere direttamente il ghiaccio. Voglio cantare. Vuole cantare stasera. Anzi, voglio parlare, però voglio fare dei ringraziamenti, ma non come si dice a Catania per facce lavata. Il cosiddetto lecca lecca. Io volevo ringraziarti pubblicamente, ma non solamente per la figura di manager, ma soprattutto per la figura da amico. La persona. Perché infatti la persona che è alla base di ogni, dovrebbe essere alla base di ogni cosa. Sì. Salvatore, c'è un telefono pronto? Mettetelo se è Luciano. Esatto. Chi vuoi? Luciano, è Luciano, è Luciano. Salvatore, silenzioso. Salvatore ce lo troviamo per un consiglio. Ma anche per un sorriso, per qualsiasi. Per un sorriso. Anche ti volevo ringraziare pubblicamente di questo, perché non è scontato. Soprattutto quando vuoi o non vuoi c'è un interesse piccolo o grande che sia, che è quello della musica, no? Vero. E non è scontato, e quindi io questo lo apprezzo e voglio ringraziarti a nome mio e della mia famiglia. Bellissime parole, Fabio. Condividiamo pienamente il tuo dolcissimo pensiero. Allora, sei stato romantico sei stato. Con quale brano? Sei sicuro che non vuoi dire niente? Vabbè, ti faccio tanto dopo. Tanto vuoi o non vuoi, con me ci parli, non è che non ci parli, Io partirei, ci parlano tutti con me. Partirei con il maestro Calogero. Con quale? Con Sottocchiovere. Bellissima canzone. E tra l'altro è stato il primo brano che ho inciso. Tu devi sapere che questa canzone Dario Fazio la canta sempre, però ogni qualvolta dice sempre ringrazio Fabiola Ferrera perché la canzone è sua e per avermi dato anche l'opportunità di farla. Questa canzone ha colpito tantissime persone, cioè penso che è anche una cosa bella quando qualcuno ti chiede di poter andare a riproporre un tuo brano. Io onestamente ti racconto una cosa, era la mia prima incisione. Sì. Per me era un mondo nuovo, nasceva tutto come per divertirmi, cioè per divertimento. Esce sto brano, io ringrazio Gianni Vezzosi che me lo diede all'epoca. Sì. Anche lui lo diede così a titolo amichevole, Esce sto brano e iniziano ad arrivare delle richieste. Sai, avrei bisogno per un compleanno. E mi ricordo, iniziavo a guadagnare i gettoni, si chiamavano i gettoni, perché io avevo solo questo brano, poi avevo tutto un repertorio di classici, di cover. E sta cosa mi è rimasta, cioè sono entrato nelle case delle persone. Proprio con questo singolo. E allora riproponiamolo ancora una volta. Esatto. Tutte le persone che ci seguono da casa. Sabrina per suo marito. Si dice che sei bella, tu sei bella, tu sei bella. Si dice che sei sola, tu sei sola, tu sei sola. Vocevo a te io non saggio ricere. Si dice che sei vita, tu sei vita. Nato per puro caso, questo amore, quando ci abbiamo incontrato sotto chiovere, che il balcone che ci arrivava, confuso mi sentiva innamorata, e sotto chiovere nasceva piano piano che questa l'amore, ma ti ama fa più una strette male, mi ha dato un nome poi per ridere, e sotto ti amore, l'acqua se ne veio lunga, la come cielo. Guardava a te per me che sostenevo sola, sola che vedevo solo tanti. Ancora ai miei suoceri, a mia mamma, a mio papà, a mio cognato, a tutte le persone che ci seguono,
alla famiglia Giannini. Tu sei un pezzo mancante che cercavo. Da vita giuro voglio più niente. Se dico che sia vita, tu sia vita. Se dico che sei bello, tu sei bella. E sotto ti amore, nasceva piano piano che sta amore. Ma ti amo fa più una strette mano. Mi dato una mamma, poi per rimanere. E sotto ti amore. L'acqua scendeva io non me ne accorgeva. Guardava a te per me, io seguivo solo. Solo che vedevo solo tanti. Nasceva piano piano di st'amore sotto il chiovero, e mentre l'acqua scendeva io non mi accorgevo proprio niente, perché teneva a te avanti a me. E sotto ti amore, l'acqua scendeva io non me ne accorgeva. Guardava a te per me, io stavo solo. Per tutte le persone che ci seguono, non so da che vedevo solo tanti, solo tanti. Grazie. Il nostro Bravo, Fabiuccio, maestro. bravissimo. È tutto live, ragazzi. Complimenti. Tantissimi anche per te. Tra l'altro c'è Francesco Calogero che è sempre presente, ragazzi. Proprio me l'ha scritto 300 volte. Dagli un bacio a Fabio e Jessica, dagli un bacio a Fabio e Jessica. Tra l'altro a lui questo brano piace parecchio. Quindi Francescuzzo anche per te, salutiamo anche Orazio, un saluto a tutti voi, a Salvatore Gianni da parte di Carmelo Bua di Adrano, poi c'è anche Tony Urso che vi saluta a tutti quanti, mandiamo un bacio a Tony, Max, Masha l'abbiamo già salutata, siete la mia vita e vi tengo nel mio cuore, a tutti voi, salutiamo Salvo a tutte. Andrea Bufalino che saluta, penso che ti conosce pure lui, perché ti saluta pure lui, insomma poi si continua, i messaggini sono tantissimi. Allora, a questo punto che facciamo? Ripartiamo con il giro, che ne dite? Rifacciamo cantare la nostra Jessie? Yes. Jessie, che ne dici perché questa sera vogliamo cantare, vogliamo sentirvi cantare, a parte la chiacchiera che stiamo facendo, e dopo scambiamo anche due parole con il nostro Salvo per un qualcosa di molto bello che è molto imminente, giorno 10 appunto la puntata su Bella Radio. Un'altra cosa molto bella succederà giorno 24 e ne parleremo tra un pochino. Intanto facciamo un altro brano. Continuiamo con un classico oppure facciamo un brano mio? Io direi a questo punto se facciamo un brano tuo e poi ritorniamo, perché se noi continuiamo con questo giro veloce riusciamo a fare anche più di un tot di brani, quindi direi allora, di far ascoltare anche una Viva, che è l'ultimo brano che io ho lasciato. Diciamo che è Sì, lo stavo dicendo. Da dietro le quinte, dietro però quelle di qua, una vocina si sentì dire. Con me si può permettere. È giusto. Testo e musica Fabio La Ferrera, e volevo ringraziarlo comunque. E direi, scusa, diamo a Cesare ciò che è di Cesare, come si suol dire. Quindi diciamo che prima della tempesta di cui abbiamo parlato, della malattia, quando io conobbi Fabio ero uscita da una tempesta amorosa, e quindi questo brano è dedicato a lui.
piccolo il mondo per un cuore che vuole amore. Tante sono le donne che amano e mettono tutto il cuore. Ho sofferto tanto in da vita, ma con tesori nata. Il mio mondo che avevo perso, dentro te l'ho trovato. Sei tutto tu con me, con te mi sento viva. Ti amo come non ho mai amato, amore mio. Nel cuore dentro me, col bene e col tuo amore, hai costruito un muro che mi protegge, che amo fa sta buona. Ti amo, grido al mondo che ti amo, l'emozione più bella tutta che sta vita mia. Non potrei più amare nessuno, mi cammini dall'anima. Tutte vaso dove so carnale, tutte più belle pure a famora. Con un bacio e con una parola fai felice sto cuore. Voglio che st'amore sia eterno, io non voglio trovarmi di nuovo all'inferno. Sei tutto tu con me, con te mi sento viva. Ti amo come non ho mai amato, amore mio. Nel cuore dentro me, col bene e col tuo amore, hai costruito un muro che mi protegge, che amo fa sta buona. Ti amo, grido al mondo che ti amo, l'emozione più bella tutta che sta vita mia. Ti amo, insieme a te so cagnata, la rivincita mia col mondo tu per me sarai. Viva, viva, viva! Bellissimo. Grazie. Bellissima questa canzone. Grazie. Da ascoltare, perché quando le canzoni portano allegria, portano benessere, fanno sorridere, vanno ascoltate più e più volte, Un po' sempre. di dolcezza, ci sta. Quella sempre, perché fondamentalmente la cerchiamo sempre la dolcezza, quindi Giusto? brava Jessie, Ok. bellissimo. Continuiamo, sì, perché qui abbiamo una bella puntatona questa sera, quindi adesso facciamo cantare Luciano. Mary, Fabio, la sua penna è meravigliosa. la penna di Poco fa Fabio ci la guardavamo conosciamo. e gli dicevo comunque. Bella Bravo, canzone, bella questa canzone. qui che c'è? Ora glielo facciamo fare, non ti preoccupare. Andiamo con Luciano e poi facciamo cantare il nostro Peppuzzo, così sto scaldando il giro, perché poi dopo vi faccio la canzone pure io. Preparati, perché poi devo parlare pure con te, Non è che qua è finita. Io sto facendo scaldare, come si suol dire, il palco. Ma ora quando canti tu chi ti presenta? Io? Io? Mi vuoi presentare tu? Di solito mi autopresento, statevi tutti autopresenti muti, allora. statevi tutti zitti e tocca a me. No, prima faccio
facciamo cantare Luciano, che anche lui ha un repertorio molto ampio e molto... No, me la fai stasera la canzone che mi piace a me o no? Certo, gli piace anche a Salvatore, a sua moglie. Bravo. E ora? La facciamo subito, dai. Subito con Luciano La Bottone. dedichiamo a Simona, a Salvatore, a te Grazie. e a tutti gli ospiti che sono qui. A tutti gli innamorati, anche E a a tutti. Fabio che gli piace tanto anche È a Fabio. bello, raga, a noi quando si parla di allegria e musica bella ci piace. Ti voglio bene, niente una cosa sola, mi sento realizzato, solo si sta insieme a me, trovo coraggio la sta, siamo solo per me, ho sagato un po' d'ora, fa troppo male, saperti insieme a lui è una condanna. Sape che ti può toccare, mi fasci pazzo, se tu mi stai vicino, mi fai non mi felice, nessuno ci può sparare. L'amore, amore, se tu mi stai lontano, a chi mi serve cuore, mi faccelo sedere, pure se sta con me, non fa stronzate, riesco a stanotte stai con me. Viene fatta a braccia, non me la sta, ti voglio bene, a casa non torna, sto telefono, resta con me, saperti insieme a noi è una condanna, sape che ti può toccare, mi fasci pazzo, se tu mi stai vicino, mi fai non mi felice, nessuno ci può sparare. L'amore, amore, se tu mi stai lontano, a chi mi serve cuore, mi faccelo sedere, pure se sta con me. Sta lontana, a chi mi serve cuore, mi faccelo sedere, pure se sta con me. Se tu mi stai vicino, mi fai non mi felice, nessuno ci può sparare. L'amore, amore, se tu mi stai lontana, a chi mi serve cuore, mi faccelo sedere, pure se sta con me. Non fa stronzate, riesco a stanotte stai con me, viene fatta a braccia, non me la sta, se tu mi stai lontano, a chi mi serve cuore, mi faccelo sedere, pure se sta con me. Ti voglio bene, niente una cosa sola, mi sento realizzato, solo distanze ma me. Se tu mi stai vicino, quanto mi piace! Grazie. Mi fa bailare sta canzone, anche perché ci si può 2018. innamorare di qualcuno che è già innamorato, ma io ti faccio una dichiarazione d'amore meglio di questa, me sbatto cuore se mi stai vicino. Ragazzi, bella. Vabbè. Questa quanti anni sono passati? 2018. È sempre bella, sempre. Beh, come se fosse uscita ora. Sì, bello Bella. orecchiabile. Molto, mi piace, è allegra. Allora, Peppuzzo, la nostra new entry in famiglia. Parliamo un attimino del nuovo brano. Brano che, diciamo, da chi è stato scritto? Allora, il brano è stato scritto da Fabio La Ferrera, che ringrazio tanto, che è stato un brano bellissimo. E poi il brano, cioè, diamo qualche anticipazione, è dedicato a mia moglie e ai miei figli. Bellissimo. Il brano come si intitola? Con te. È stato arrangiato qui in studio dal nostro Sì, Sonny. appunto, abbiamo fatto la registrazione su Bella Radio, Sonny ha fatto tutti gli arrangiamenti. Con il nostro Fabiuccio insieme. Quando è registrato? Sacrifici di Fabio La Ferrera e Sonny. Allora, diciamo che del brano deve essere registrato il video. Quindi appena verrà registrato il video, poi vi daremo la data ufficiale di uscita, perché sarà sicuramente imminente, non si aspetterà ancora tanto perché è già pronto. Io voglio capire, tu la vuoi fare un pezzettino dell'anteprima? Un pezzettino la vuoi fare stasera? 40 secondi li facciamo ascoltare? Che dici? Ok, allora vai
dal centro del palco e lo Buonasera a presentiamo ufficialmente. Quale parte? Un pezzettino del ritornello? Ora il nostro Sonny lo prepara. Nel frattempo dimmi un attimo, come ti è venuta in mente questa cosa proprio da... girati di là, oppure ti risiedi di qua. No, dicevo, come ti è venuta? Da dove nasce l'idea di far scrivere proprio un brano dedicato a tua moglie e ai tuoi figli? Veramente a tanto che ci pensavo. Ok. Ma poi voglio dire che anche è stata mia moglie ad aiutarmi perché... E grazie anche al nostro Salvo, perché altrimenti anche lui non sarebbe uscito. Questo in primis. Ecco. Perché anche mi ha spronato tanto. Dai, facciamolo, ed è uscito veramente. E ce l'abbiamo fatta. Ok, allora centro del palco e andiamo ad ascoltare 40 secondi in anteprima di questa prossima uscita. Siamo pronti? Siamo pronti. Stai accanto a me, no, non ci sta nessuno che può sparare quest'amore. Anch'io ti amo, amore mio. Perché non resistesse a sto dolore. È troppo grande forte sta passione. Tu dall'occhio ti voglio guardare, mentre insieme potremmo giurare che nessuno mai nemmeno amore ci può separare. Bravissimo Peppe, bravissimo. Grazie a tutti. Bravo. In anteprima assoluta abbiamo ascoltato questa meravigliosa novità. Allora, Sonny, ci pensi tu lì? Ok. Ora tocca a te. Aspetta, io devo fare un'altra cosa. No, perché c'era un tanta... devo fare una cosa prima, quindi facciamo cantare di nuovo Fabio, perché devo andare a mettere il mio telefono. Sonny, stai attento che si vedono le tue mani. Quindi direi di far cantare un altro brano a Fabiuccio, se siete d'accordo. Io a questo punto farei il gioco dell'amore. Ok. Rimaniamo sempre in quel tema. Nel perché tema poi alla amoroso. fine, sì. Questo è il quello nostro più tema bello. principale, il nostro primo e spero unico tema, senza toccare Quello è. il gioco dell'amore. Andiamo, lo riascoltiamo anche questa sera. Dedicato sempre a tutti voi, a tutte le persone che ci stanno seguendo e a tutti gli innamorati. Siamo sempre noi. Si inizia col pensarsi quando si torna a casa. È come un chiodo fisso la sua immagine negli occhi. E non ci può fare niente, ti sbatte fuori il tuo cuore. Intreccio con gli sguardi, questo è il gioco dell'amore. Te volessi stringere a me, non ci stanno perché non si comanda il cuore. Prova forza a fargli capire che ti piace così, è l'amore che vuoi. Se tu non siente, se manca forte dentro, sento bisogno e la chiama perché se mi fa respirare. Scopre veloce tempo, per quando stiamo insieme, ferma solo tempo insieme a te, perché sei tu che mi fa vivere. Tu mi fai piangere, tu mi fai ridere, sei tutto per me. Quando mi scende la mattina tu sei il primo pensiero e forse stiamo lontani. Tu sei quel desiderio che vive in tuo corpo, con te tutto è perfetto, mi dai forza, mi dai tutto, mi ridà sul cuore, se volesse portare, e non è mai un errore se si ascolta il proprio cuore. Te volessi stringere a me, non ci stanno perché non si comanda il cuore.
gioco dell'amore. Bellissimo quest'altro brano. Piaciuta? Questi ovviamente tutti i brani che avete sentito li trovate anche su YouTube. Basta cercare il nome dell'artista. Anzi ragazzi, ricordiamo un po' di informazioni: Facebook, Instagram, TikTok, come seguire i ragazzi, ricordiamo un pochino tutto. Allora, i contatti telefonici sono quelli là di Salvatore Gianni, che ora dopo li chiediamo a lui, ovviamente. E poi abbiamo i social, TikTok Fabio La Ferrera, Fabio La Ferrera page su Facebook. Non sono molto social, devi sapere questo. Lo so, però oggigiorno bisogna esserlo. Esatto, ad apprezzare l'impegno. Quello sempre, e soprattutto. Su Instagram Fabio La Ferrera 7. Quindi mi raccomando, perché il 7? Perché se raga Fabio La Ferrera già se l'avrà moccato, vabbè. Quindi ragazzi, mi raccomando, seguite i nostri cantanti e soprattutto condividiamo quello che è il suono anche nei vari social, TikTok, ovunque. Condividiamolo, facciamo girare le canzoni dei nostri artisti. Fabio, Jessica, Luciano, a breve Peppe Lao e Mary Milani pure ce la mettiamo nel mezzo. Allora, prima di cantare volevo un attimino parlare con Salvo, perché il prossimo passo da fare è un altro passo molto bello, molto importante, che il nostro Salvo ha pensato un pochino per noi. Ci farà arrivare direttamente a Napoli. Sì, certo, giorno 24 andiamo a Napoli tutti e 4. Perché lui ha preso una bellissima decisione, l'ha condivisa con noi, di andare a creare proprio un brano a Napoli con degli artisti anche napoletani, un brano dedicato proprio al periodo di Natale, visto che siamo quasi imminenti alle festività natalizie. E quindi ci sarà quest'altra bella cosa che il nostro Salvo ha organizzato per noi. Lo registreremo qui e poi il giorno 24 si andrà a Napoli e poi vi racconteremo tutto quello che è successo. Ci siamo io e Jessie che parliamo come ci vestiamo, cosa combiniamo. Esatto. I retroscena sono quelli più belli, soprattutto quelle tra donne, no? Che cerchiamo di... Vero Jessie? Sono belle perché c'è anche una bella amicizia tra noi due che dura tanto tempo, e quindi come ci vestiamo? Mary, che ne pensi di questo? Dopo ne parliamo. Cappellino sì, cappellino no? E giubbottino che colore è questo, e quindi ci organizziamo anche dietro le quinte, pronti anche per quest'altra bellissima esperienza. Ringraziamo sempre Salvo per tutto quello che sta facendo. Che faccio? Vi propongo la mia canzoncina, però qui andiamo a un livello totalmente diverso, ragazzi. Io napoletano zero, lo sapete che non ne magno, e quindi ve la faccio ascoltare questo brano che ho scritto dopo le tragedie amorose. Sono un po' per tutti, no? Dopo una tragedia amorosa anche che io ho vissuto, è nata questa bellissima canzone che ricorda a tutti di tenere sempre, a prescindere dall'amore o meno, di tenere sempre il sorriso, perché la vita è una sola e la dobbiamo vivere sempre appieno, senza permettere a nessuno di schiacciarci o di farci stare male. Ed è nata a modo mio, così, grazie sempre a Sonny, che ovviamente è lui che pensa a tutto. Sappi che questa vita è in mano tua. Cosa c'è? Ricorda che non può piovere per sempre. Oggi tornerò a ballare, oggi tornerò ad amare. Niente e nessuno potrà farmi del male. Oggi tornerò a brillare, oggi tornerò a sognare. Renderò tutto perfetto. Tutto perfetto. Questa vita è la mia, voglio sentirmi libera di vivere a modo mio. Questo è il sogno mio, voglio ballare, niente potrà togliermi la voglia che ho di ridere e vivere un mondo bello da morire. Non vedo più buio intorno a me, il sole è alto, mi accarezza il volto. C'è solo luce intorno a me e brillerò. Questa è la storia mia. Oggi tornerò a ballare, oggi tornerò ad amare. Niente e nessuno potrà farmi
fuori del male. Oggi tornerò a brillare, oggi tornerò a sognare, renderò tutto perfetto. Questa vita è la mia, voglio sentirmi libera di vivere a modo mio. Questo è il sogno mio, voglio ballare, niente potrà togliermi la voglia che ho di ridere e vivere un mondo bello da morire, di ridere e vivere un mondo bello da morire. A modo mio, sempre a modo mio. Viva la vita, viva Jessie, urliamolo sempre, viva la vita. E quindi nacque A modo mio. Volevo dire una cosa, sì. ci voleva Mary nella squadra. Sprizza gioia. Un'allegria, da tutti i ci pori. vuole un bel po' di tunz tunz. Ecco, sì, ma perché, raga? Sempre elettronica. Sì, lo so, mi dicono sempre Mary, ma sei sempre così? Sì, povero Sonny che lo sa, poverino, ogni volta gli fa portatevela, che non la reggo più. Ma raga, ci vuole gioia, anche perché non sappiamo quando il sipario si chiude, quindi fino a quando sto sipario aperto viviamo sempre. D'accordissimo. Allora, Jessie, ritorno da te. Sì, allora, io stavolta Sì. volevo proporre un brano che è amatissimo, che è duetto con Fabio La Ferrera. già abbiamo sempre capito. richiesto, Già abbiamo nonostante capito. sono passati tanti anni, questo brano funziona. Intanto anche qui su Bella Radio lo suoniamo. Salvo. Continuo. E quindi diciamo volevo... Questo è un brano che vi appartiene anche in un modo molto particolare, no? Allora, diciamo di no, nel senso... è il primo duetto che avete fatto Sì, insieme? no, ti spiego perché. Ok. Molte persone pensano che sia la nostra storia. Ah, no, vabbè, Quando in no, realtà no. non è così, perché quando noi abbiamo duettato il brano eravamo amici. Me lo ricordo, è verissimo, perché... Ma parliamo, che anno era? 2017. 2017. Ma io lo volevo scrivere per lei, ma non lo volevo cantare. Perché comunque non avevo sta confidenza, sta cosa assolutamente. Ma no, per essere... Obiettivamente, è un brano particolare. È vero, che poi guarda un po' il caso della Come vita. lei era comunque impegnata, io pure, quindi magari poi, sai, nascono... No, strani diciamo che pensieri. c'è, è vero, no, schiariamo questa cosa perché in passato è stato pensata questa cosa. La pensano tuttora. No, noi chiariamo questa cosa perché comunque a distanza di tempo non ci sarebbe niente di male a dire sì, è Certo, così, certo, no, non è no, così. no. Però insomma è verissimo perché all'inizio eravamo tutti quanti insieme, ragazzi, eravamo tutti insieme e quando è nato sto brano effettivamente Fabio e Jessie erano solamente amici. E Io diceva... ho chiesto a Fabio una collaborazione, lui ha scritto questo brano e da lì è nato il tutto. Ed è Non nato... il tutto, no, storia. stiamo parlando della canzone. Canzone. Però a prescindere da tutto dico ha una cosa importante perché è stato il primo brano che vi ha accomunato, diciamo, vi ha avvicinato e poi comunque da Sicuramente lì ha fatto nascere quella complicità, quella conoscenza in più. conoscenza, quella confidenza sempre tra artisti come collaborazione. Poi il no, Gundi ha voluto quello che è il c'era dopo, un futuro. quello è il seguito, raga. Ma io dico che ogni cosa non arriva per caso. Quindi vero. possibilmente che questo brano doveva essere Certo, è inciso. brutto, poi... diciamo che hanno associato questo perché non è da noi. Alla fine Jessie, non è che è brutto. Lo sai sicuramente, anzi lo sapete meglio di me, le persone amano parlare. Sì, ha voglia, vabbè. Quindi Sai cos'è? si parlerà sempre. Quando si scrive un brano con l'ottica di fare successo. Io lì non sto a pensare... Che cosa? Allora tutti Esatto. quelli che cantano canzoni di amanti significa che hanno l'amante. Ok, hai Chi capito. parla di corna è situazione di corna. No, raga, la musica è a 360 gradi. Si parla di amore, di amicizia, di tradimenti, di amanti, di quello che è, ma non significa che è in prima persona che si vive. Assolutamente. La musica deve. Poi, cioè, voglio dire, dopo tanti anni che uno canta, non può proporre sempre pasta e cucuzza, come si suol dire. Altrimenti è sempre la stessa la minestra, bisogna Diciamo che cambiare. per quel periodo, diciamo, questo dance così era Andava. funzionale, andava. Ma anche Quindi questo- bisognava creare una storia. Che attracca, perché Esatto. vuoi non vuoi ti tiene incollata la storia
a chi non piace sta lì a guardare la storia del tradimento, anche quando c'è un film in televisione, vediamo chi tipo quelli che si guardano Beautiful, la storia infinita tra cui mamma, figlio, è così, quindi è vero, questo ti brano intriga. sta avendo adesso una seconda vita, possiamo dire, perché comunque ce lo stanno richiedendo in primis il nostro Ma diciamo che questo brano anche qui su Bella lo suoniamo, quindi a prescindere, anche perché il sound continua a rimanere nel coinvolge. Ovviamente oggi la interpretiamo perché possiamo spingerci, abbracciarci, baciarci, perché no? E si può interpretare come si deve, più bella, è vero. Interpretiamola. Interpretatela. Andiamo. Non troppo interpretatosa, No, non va bene? esageriamo, Ecco. Andiamo, lo riascoltiamo. Dentro il mio cuore non te voglio bene sta scoppiando una guerra in da nave, non posso stasera insieme, sento già un sentimento, tu sei come un tormento e mo voglio e pretendo che tu la sacchi per me. Giuro te voglio con me, pure se assai sbagliato non te posso scordare. Tanto il tuo cuore ha deciso, perciò gliela passare. Scemo vicino si può piazza a me, chi sta a morire non è. Trovo sempre una scusa se potesse bene per me spogliare. Sono sicuro che quando da stringi piazza a me che ti sto abbracciando. Non te posso tenere a fianco a me, posso querere e morirmi perché l'ho giurato e nel bene e nel male e scusate con me. Se portassi in tuo cuore ma appartengo a un altro amore, se davvero mi vuoi bene lascia perdere sta storia. Io ti voglio che tu marri che stasera la cosa che non ti serve proprio a niente, ci sto io nella tua mente. Quando mi guardi dall'occhio sento un brivido dentro, ma come già fa? Non dare senza a tenere che lo scemo vicino si può pensare a me che sta morendo non è. Che st'amore non è. Siete bellissimi, siete bellissimi. Io che ero dietro la telecamera, raga, mamma mia. Dove volete? Sediamoci, dai. Siete uno spettacolo realmente, da brividi, bello. Beh, l'interpretazione Bello questo adesso è brano. molto Devo dare bella. i meriti. Sì.
Sì. Diamo a Cesare ciò che è di Cesare. Come lo dico abbiamo- sempre, lo dico pure a Salvatore. È vero. Quando lo ringrazio, no? È vero, a lui gliene dobbiamo dare tanti. Siete molto belli e adesso a breve, come abbiamo detto prima, lo ricordiamo ancora una volta, ci sarà un nuovo duetto dove comunque anche Fabio lo sentiremo in un mood diverso rispetto a quelli che siamo di solito abituati a sentire. Io non mi voglio pronunciare perché già il brano l'ho What's sentito mood? in una modalità. Ok. Dicevo, non mi voglio pronunciare perché vorrei dire tante cose, però prima di parlarne vorrei aspettare l'uscita del video, perché vorrei fargli tante domande del tipo: come ti è venuto in mente di scrivere in questo modo, di cantare in questo modo con Jessie? Però non posso perché ancora non avete sentito. Però se Possiamo dirlo che però lo presenteremo qui. Questo sì. quello ci mancava. E allora potremmo fare poi tutte le domande che infatti c'è tipo quella cosa, sai, quando tu al momento devi e inghiottire, ecco, al momento è così, però vi dico solo che è veramente una roba pazzesca da brividi, non vediamo l'ora che ci sarà l'uscita, anche E perché se lo dice Mary, che voglio dire, ascolta tanta sì. musica. Mi ha lasciato un segno in un modo incredibile e diciamo che Jessie in questo, anche Fabio, ci tengono tanto soprattutto per quanto riguarda il video, ecco perché si sta perdendo un po' di tempo, perché deve essere fatto in un determinato modo, non può essere un Diciamo video. che voglio farmi pure un regalo perché il brano parla della mia storia e quindi uscirà a dicembre, periodo natalizio, il mio compleanno sarà il 22. Bene o male, Giù di lì, più di quella lì. tempistica. Come diceva Io voglio giù di lì. parlerà del regalo che farò al suo compleanno, questo brano. Vabbè, volete dire qualche altra cosa? No. Non lo so, io non Parlerà lo so. del regalo che farò io per il compleanno. È un consiglio che do a tutti i mariti per far felice le donne, ok? Qual è il segreto per i mariti per far felici le donne? Perché ancora tutti i mariti secondo me non ci sono arrivati. Diciamo che io ancora vado a tentativi. Ok, quindi ci sarà poi accendi la cago e questa e questa tipo 90 anni Tipo quiz, dopo, no? 90 anni dopo, blin! Ah! Non è mai troppo tardi. Esatto, e comunque nella vita è bello anche così. Bravi, mi piace ragazzi, aspettiamo e attendiamo con tanto furore questa bella uscita. Che ci facciamo dire al nostro salvo? Al nostro non ti salvo gli imbarazzare, facciamo dire che allora, a parte che giorno 24 saremo a Napoli, poi l'8 dicembre ci sarà un'altra bellissima serata insieme, saremo tutti a Rosolini. Non diciamo per cosa, cioè non lo dovevamo dire, però ormai ci sono magari cartelloni a cioè, doveva essere un segreto, da segreto divenne. Diciamo che Salvo sa mantenere i sì, segreti. tantissimo, sì, Fosse 24 ore, sì, ma nemmeno quelle. Lui ha la genialata, ora faccio questo, 10 minuti dopo è già scritto lì. Non vi dico il nostro gruppo, ma va bene comunque. Però possiamo dire che ci sarà la donazione del Quello memoriale sì. che abbiamo fatto recentemente. Prossimamente. Abbiamo ad agosto, il 24 e il 25 agosto ad Rosolini c'è stato il memorial del fratello di Salvo, il piccolo Luigino, che per chi sa la storia, sicuramente a tanti è rimasta impressa questa storia. Una vita spezzata troppo giovane per colpa di un proiettile che non doveva arrivare a lui. Questo piccolino ha perso la vita troppo presto. Ogni anno Salvo organizza il memorial proprio dedicato a suo fratello. Quest'anno ho avuto il piacere di presentarlo io. C'è stata una grandissima partecipazione da parte soprattutto delle persone e tutto il ricavato è stato utilizzato per andare ad acquistare del materiale da andare a donare all'ospedale oncologico di Siracusa e anche ad alcune altro materiale invece per alcune scuole sempre di Rosolini. A breve ci sarà la donazione di quello che è stato acquistato con questo ricavato, anzi noi ringraziamo tutte le persone che hanno acquistato il biglietto simbolico di €1 perché ovviamente le serate erano totalmente gratuite, con solo €1 si acquistava un biglietto e poi durante l'ultima serata è stata fatta anche un'estrazione dove sono stati regalati davvero tantissimissimi premi, quindi anche tutti gli sponsor che ogni anno credono in Salvo, perché si è partita da una cosa piccola per poi diventare sempre più grande. Quest'anno è stata assolutamente meravigliosa e sono sicura che man mano con il tempo lo diventerà ancora di più, anzi noi vi già invitiamo per l'anno prossimo perché sicuramente sarà un altro grande successo. E mandiamo un bacione a Luigino perché so che anche il periodo è quello che è. E sono sicura che lui è orgoglioso tanto di te, tanto. Ok. Questa è una piccola parentesi di quello che è il nostro Salvo Gianni. Allora, Luciano, se tu mi stai vicino, È rimasta nel cuore questa canzone. Sì, mi piace tantissimo. Niente, Mary, ora faccio un brano che io l'ho fatto l'anno scorso, è un Ok, l'ho brano capito, qual è? estivo, però lo voglio dedicare a tutte le ragazze a casa, va bene?
un brano Solo bello. quelle che sono a casa? No, anche qua. anche qua. Scusa, ci mancava. Vai. Va, andiamo. Ehi, la dedichiamo a Justin. Baby, spacchi sedula qui, mare, spiagge, campo Parigi. Io stanotte ti voglio qui. Balla, balla, fammi morire. Per insomma, visto da vita, loca, chica, vuoi farla, mala, allo sguardo da diavolo. Luce, Prada, vesti solenta, moda, tu vuoi il tipo di strada, perciò vuoi me, lo vivo ancora meglio, una notte senza freni, beviamo fino all'alba e poi ti porterò a Miami, sarai tu la mia lady, forse tu non mi credi, ma quando ti avvicini tremo, non mi regni in piedi. Ami troppo la disco ma cerchi il posto giusto, dici che c'è più gusto, baila tu baila, baby ti preferisco del club, i beneficio sei tu mio posto giusto, vedi, vedi mi vengono i brividi, per te non fare più sti crimini, balli sulle spiagge di Rimini e tutto guardano a te, muovila ancora baby, una notte senza freni, beviamo fino all'alba e poi ti porterò a Miami, sarai tu la mia lady, forse tu non mi credi, ma quando ti avvicini tremo, non mi regni in piedi, sei così loca, tu sei la mia droga, facciamo sta fuga, scappiamo bebè, ti vesto Prada, Fendi e Balenciaga, non mi importa nada, voglio solo a te, muovila ancora baby, una notte senza freni, beviamo fino all'alba e poi ti porterò a Miami, sarai tu la mia lady, forse tu non mi credi, ma quando ti avvicini tremo, non mi regni in piedi, muovila ancora baby, una notte senza freni, beviamo fino all'alba e poi ti porterò a Miami, sarai tu la mia lady, forse tu non mi credi, ma quando ti avvicini tremo, non mi regni in piedi, in piedi. Grazie. Bravo Luciano! Ancora Bravissimo! Altro brano, Luciano, ricordiamo anche i tuoi contattini. Sì, mi possono trovare su TikTok, Facebook, Instagram, Luciano Bottaro. Tutto Luciano Bottaro, poi dopo in chiusura andremo a dare anche il numero del nostro salvo. Quindi mi raccomando, condividete anche se i brani sono vecchi, ragazzi, dargli una rispolverata e riproporli ancora è una cosa che non guasta, anzi al contrario fa bene, perché delle volte ci sono dei brani che sono talmente tanto belli che non hanno ricevuto il giusto valore che hanno quei brani, quindi farli riascoltare, possibilmente un brano prende una seconda vita, quindi è anche bello per questo. Allora Fabio, ritorno da te. Sì. Cosa ci fai ascoltare adesso? Adesso cosa vi facciamo ascoltare? In due, è arrivato il momento del duetto, riascoltiamo Vai. anche a Peppe Lao. Vai buon Peppe. Cosa avete studiato tutti e due? Ma poco fa avevamo qui un maestro Calogero che, voglio dire, quando c'è il maestro Calogero Non può essere trascurato. non ci si abbarua, come si dice a Catania, no? Non ci si può abbaruare. Quindi hai il maestro Calogero qua e non lo vuoi sfruttare? Ma siamo pazzi, dico io. Ovviamente. E abbiamo deciso di improvvisare questa canzone, che è una cover di Franco Calone, che porta per titolo Non bene che non muore. Andiamo. Tranquillo, rilassati, divertiamoci. Se recega moglie o marito, so sangue prestato, ma per noi non è così. Ma tu ci pensi, magari noi fossimo sposati, e che volesse tu la vita, potesse girare un mondo di in e fuori, ma nato come a te, no, non la incontrasse più. E ringrazio a Dio che esisti tu, camerata nata da vita, per niente. Ma tu
amore, pensando a te che da dormo con nato non sai come si muore, più tempo passa e più niente a sto cuore, si parla e sto dolore, ma io voglio solo a te. Quanta notte a giornata sperando che non ci faremo più, ma poi a sti cuore lontano rimase volevano morire. Le nata voti d'oscura e sta vita tornava ma soffre, ma sta sempre vicino. E quando voti in tuo bagno che andiamo in tuo lettera paura, dice amore se tu le hai rubato, sia bene più carannale, sia vita mia e nessuno a sto mondo ci può far assare, d'amore e verità. E quanta notte a giudita e per nudo non ci faremo più, ma poi a sti cuore lontano rivano se volevano morire. E nata una po' di oscura e sta vita tornava ma soffre, sta sempre vicino. Dice l'amore sicuro ha rubato, tu sia bene più carnale e mai nessuno mi sta amore non può far mai fornire. Non bene da non muore. Grazie Fabio La Ferrera, grazie a tutti. Io mi tratterrei qui col tuo permesso, ovviamente, così. Ok, ora ci sono. C'è un brano che sicuramente conoscerai, porta Sì. per titolo Sta voglia da te. Ok. E Io lo vado a dedicare a tutte le persone che me lo richiedono giornalmente, a mia moglie, al nostro Salvatore Gianni, a tutti i presenti. a tutti i belli di Bella. Oh, bravo. Tutti i Ci belli di voleva Bella. tanto, Rishi. Tutti belli di Bella. È Sta facile voglia da fare. te per voi. Grandi azzurri come il mare, bocca bella e sguardo sensuale, subito si accende dentro me, quella scintilla è morte da me, così nascende, come si bella. Sanno giù in un milione vogliono che la donna ma sa ti lascio cuore te volesse morire o da fare a te come forte sta voglia da me c'è lo fuori di pena se la villa lo scivola quando sapo di sera lo trucco di vista all'amore te fai corteggiare e non da coraggio che scapazza per te e volesse da tutti in tuo cuore da stregnezza a me da stregnezza a me.
quando scina per la città, in nasci Fedrina stai a guardare, fai una folle gente a regate, io da guardare non dava correggimi, così nasci bella, così bella, sanno giù in luminure, vogliono una donna baciata, ti lascio camare, ti volessi pure te, o ti fa per a te come forte sta voglia da me, sento fuochi di pena, sei la vita da sciore, quando sapo di sera tu brutto ti viesti alla moda e ti fai corteggiare e non ti accorgi, esce pazzo per te. E volesse la tua di colore tagliare niente a me, tagliare niente a me. Così nasce bella, così bella, stanno giù in milione, vogliono cada donna baciare, ti dà sto cuore, ti volesse pure te. Da fama per a te come forte sta voglia da vedere, sta voglia da vedere. Grazie mille. Bella. Opla. Ho letto anche qualche messaggino, la stavano aspettando questa canzone. Erano lì che attendevano. Questa è una canzone, dimmi Jessie. Ah no, vi dicevo, questa è una di quelle canzoni che attendono. Allora, ci arriviamo a fare un altro giro veloce? Sì, ci arriviamo? Ci arrivo io a fare il mio pezzo oppure faccio cantare solo i ragazzi? Ci arriviamo? Corro, ok. Allora, posso fare sentire il mio ultimo pezzo che è uscito quest'estate? Vai, estivo, Mary. fresco, fino all'alba? Questo è free, proprio free. Su questa spiaggia io ti ho incontrato, mi accarezzi la pelle e sorrido, sotto il sole i cuori si sono scaldati. Un'estate magica che non ho mai dimenticato, le onde del mare cantano la nostra canzone, i nostri corpi ballano all'infinito, sotto le stelle brillano come diamanti, siamo noi gli amanti di questa notte. La melodia dell'amore sai travolgere, la melodia dell'amore sai travolgere. Il ritmo ci prende e non ci lascerà più. Balliamo fino all'alba, il mood è quello del cuore. Yeah, yeah, yeah. Wow, wow, wow. Balliamo fino all'alba. I nostri sguardi parlano, si intrecciano, le stelle danzano, il mare canta, siamo noi la musa di questa notte. La melodia dell'amore sai travolgere, la melodia dell'amore sai travolgere. Il ritmo ci prende e non ci lascerà più. Balliamo fino all'alba, il mood è quello del cuore. Yeah, yeah, yeah. Wow, wow, wow. Balliamo fino all'alba. Su di noi splende il sole, nel mio cuore il tuo calore, senti il vento parla di noi. Qui sospesi, non passa il tempo, ogni istante con te è eterno. Yeah, yeah. Il mood è quello del cuore. Balliamo fino all'alba.
di quest'estate, così ce ne andiamo al mare, dritti dritti. Allora, Jessie, andiamo con un altro giro, veloce veloce. Ok, andiamo? Sì, subito, Va bene. immediatamente. Cosa ci fai sentire? Insieme al maestro Amore Amaro. Bella. Mani, tutto incomincia sempre con le mani e ancora non gli hai detto che la ami, anche se lei lo sa. E poi sai respirare solo se c'è lei, diventi tutto quello che non sei, diventi come ti vorrebbe lei, ma non ti basta mai, oh, mai. Amore, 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 amaro, amore mio, amore che potrà fermare solo Dio, ma questo amore senza cielo volerà nelle tue mani. Amore senza amore, amore che non ho, amore che non vincerà se tu non vuoi, amore grande chiuso dentro una bugia, senza un domani. Domani, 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 cosa sarà domani? Se per noi due non ci sarà un domani, riprenderò la vita mia di sempre, ma senza te io non avrei più niente, più niente, niente. Amore, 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 amaro, amore mio, amore che potrà fermare solo Dio, ma questo amore senza cielo volerà nelle tue mani. Amore senza amore, amore che non ho, amore che non vincerà se tu non vuoi, amore grande chiuso dentro una bugia, senza un domani. Domani. Amore, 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 amaro, amore mio, amore strano, amore pazzo, amore senza domani. Grazie. Aspetta, quanto sei brava, ma quanto, ma grazie, quanto, ma grazie. quanto sei brava. Stasera è veramente per me Sei pazzesca, cioè mi è proprio bellissimo. ci voleva Salvo. Bellissimo. Ora, dopo tutti i ringraziamenti che mi hanno fatto, penso che mettiti da questa parte. Penso che questa parte? è arrivata l'ora anche io che Girati devo, pure tu di là. che devo ringraziare. Vieni, non te ne andare là sotto, fatti vedere. No, giro le spalle. a Ok. tutti.
Dai le spalle alla telecamera. Quindi- E loro non ti vedono che è abituati. Ah, risediamoci negli Risediamoci allora. Risediamoci Meglio, così Quindi, no. qua, dai. Quindi oggi io volevo, dopo tutti i ringraziamenti che hanno fatto, dico solo anche grazie a loro perché mi hanno dato fiducia su questo, diciamo, ruolo importante e molto, diciamo, Di impegnativo. spessore, certo. Ringrazio Fabio, ringrazio Jessica, ringrazio Peppe e ringrazio Luciano. Luciano magari mi conosce da anni, ma con Fabio e Jessica ci conosciamo ancora da poco e l'unica cosa che possiamo dire è che l'amicizia speriamo cresca. Ma quello è sicuro, con te non mi può credete- fare altro che crescere. Non mi credete solo un manager, ma credetemi un fratello, un cugino, un grande qualcosa di amico. particolare, perché la nostra non deve essere una amicizia di lavoro, deve essere un'amicizia. Posso Il lavoro viene rispondere, dopo. Mary? Il lavoro viene dopo. L'unica cosa che Ti volevo rispondere, ti rispondo dopo. vi rispondi dopo. L'unica cosa che volevo dire è la situazione di Jessica che ha vissuto una tempesta che ora è spuntata. Diciamo è solo- un ricordo, un brutto. Ma non sei solo tu, c'è qualcun'altra persona che io conosco che ha avuto un'altra tempesta che oggi ora è uscito, spunterà il sole anche per lei. Non lo Mandiamo sapevo, un ma bacio. Assolutamente sì. Poi Va bene, ci sarà modo di parlarne. voglio dirvi solo che in queste squadre io sono, diciamo, l'asso portante, ma l'asso portante siete pure voi, non solo io, perché io da solo non ci riuscirò mai. Quando avrete bisogno di Salvatore Gianni, che non è un manager, ma ormai siamo una famiglia, avete sempre una spalla a cui appoggiare. Nei momenti bui più di quelli di quando nasce il sole. Quindi tutti quelli che siamo qua oggi all'interno, quando avrete bisogno potete contare sempre su di me e sulla mia famiglia. Anzi, voglio ringraziare mia moglie perché è lei anche Simona, un bacio quella grande. persona che Una sempre- grande donna. che ha un grande valore perché diciamo con 6 figli non è facile andare avanti e accudirli tutti. Voglio ringraziare tutta la mia famiglia, i miei figli che sempre mi sono vicini, Tutti quali abbiamo? tutti quali abbiamo, bravi, tutti dietro le quinte, anche mia moglie dietro le quinte. E una cosa si poteva, se si può fare, non lo so, dedicare un brano a mia moglie. Certo. Lo fai tu? Va bene, sì. Fabio e Jessica? Potete farlo? Vabbè, dedicate un brano a mia moglie. Io un attimino volevo risponderti. Volevo dire che ringraziamo Salvatore per tutto, perché lui veramente è presente con noi a 360 gradi. Una persona splendida, lui e la sua famiglia, i suoi figli meravigliosi, disponibilissimi, veramente. Simona adorabile, proprio una donna d'altri tempi veramente. Non ce ne, ma nemmeno come Salvo ce ne sono, Sì, sono sì. difficili da E trovare. quindi veramente io vi ringrazio di cuore e credo che ci sia un motivo se voi siete oggi nelle nostre vite. Vero. Perché per me nulla è caso e quindi vi dico grazie. Questa è una frase che ho sentito dire in chiesa. Sì. Qualunque cosa non succede per caso. Hai visto? È vero. Un addio incidenza. Comunque io Quando ci tenevo, le strade si incrociano c'è sempre un motivo ci e questo tenevo glielo dico sempre io veramente a pure a lui. ringraziare di cuore lui, ma anche te, Mary, i ragazzi, veramente, perché comunque ci siamo saputi unire. Siamo delle persone che collaboriamo e in primis mettiamo il rispetto, quella è la cosa fondamentale. Dico io che si è creata una bella famiglia. È quella la parola giusta, perché si sta assolutamente bene. Sì, siamo quasi in chiusura, quindi chiudiamo con la canzone questa qui tra Jesse e Fabio. Dicevo, a parte la bella famiglia, ma si fa quando i componenti sono tutti della stessa, io dico sempre la stessa traiettoria, no? Se allora si sta bene, perché lui ha saputo scegliere, Salvo, a prescindere. Aspettate, prima di concludere, visto che concluderemo con il brano vostro, con questo duetto che adesso andate a scegliere, io vorrei che Salvo dà anche il suo numero telefonico qualora la foto, dobbiamo farci la foto che ovviamente la troverete su Instagram e su Facebook, quindi la possiamo andare a prendere da lì. Guardate tutti i sonni, ragazzi, questa è la foto ricordo del momento. 1, Calogero, nostro maestro, vieni maestro Calogero, mettiti vicino Fabio, stringo io, centriamo? 1, 2, 3, cheese ragazzi, alle! Grazie. La foto ovviamente la potrete trovare sia su Instagram che su Facebook di Bella Radio ovviamente. Prima di andare a chiudere vi volevo ricordare, oggi è domenica, quindi la replica la vedrete venerdì sera.
sempre alle ore 21. Ragazzi, sto dando delle info: venerdì sera alle 21 ci sarà la replica e la puntata tra lunedì e martedì la troverete anche inserita sul canale di Bella TV, quindi andate su YouTube, Bella TV, e lì sapete che trovate tutte le nostre puntate, quindi la replica sarà inserita lì. Io voglio ringraziare il maestro Tuccio Calogero, che questa sera è stato con noi e ci ha deliziato. Grazie maestro Calogero. Ringrazio Fabiola Ferrera, Jessica Biffi, Peppe Lau, Luciano Bottaro, e in ultimo voglio ringraziare il nostro Salvatore Gianni, che in primis appunto è davvero una parte nostra di vita, un pezzecore, ecco, definiamolo così, semplicemente un pezzecore. Ringraziamo anche, ragazzi, venite tutti quanti qua, così poi lasciamo Jessie e Salvo. Ringraziamo anche tutti i nostri amici che ci hanno seguito, tutte le persone che sono state insieme a noi. Speriamo che quest'ora e mezza vi abbia tenuto compagnia, soprattutto in compagnia di una buona musica. Seguiteci, mi raccomando. Vi auguriamo a tutti un buon inizio settimana, una buona cena e una dolcissima buonanotte. Grazie a Salvo Gianni come sempre. Ciao a tutti. E il nostro Sonny, che è stato numero uno, che ha fatto tutto solo, fonia, luci, cioè è un grande. L'applauso per Sonny, grande, fammi l'applauso perché se lo merita, che ha diretto tutto solo. Grazie a tutti, vi salutiamo con Fabiola Ferrera e Jessica Biffi. Ciao. Una cosa grande per me, una cosa che tu stesso non sai, una cosa che non hai già avuto mai, non bene così grande, vorrei sapere una cosa da te. Che quando mi guarda così, sicura tutto siente morire, non mi dice e non mi fai capire, ma perché? E dilla una volta sola, sicura tu stai drammando. Che mi aspetta tutte sere, si faccia dare davanti a mille pensieri, se chi la mi scende ogni mattina, innamorata come la prima volta, però se chi la ha ragione, da se fila d'erba una a una, e poi se chi la capo fa geloso, la soffresina sera non ti va. Per tutti gli innamorati e per tutte le donne. Però mi piace quando non mi pensa, quando stai incazzato, non devo niente fare una pantera con le tue scenate, quando in tuo detto non mi pensa proprio e poi mi giro spalle, ci sto dormendo, fammi il rumore per mi fascia, sono anche pazzo ma ti preferisco così. A te mi piace quando mi fai perdere con te, però si perde, ma che bella guerra faccio insieme a te. Insieme a te.
piangendo. Puoi baciare la sposa.